PEGI 18 Salve Black Cliff, God, il mio predecessore, è colpevole di tradimento. Avete l'obbligo di sparargli a vista, per sempre. Il vostro aiuto è apprezzato e obbligatorio. La festa inizierà quando sarà morto. Ah, così è tutto più difficile. È colpe! Spero tu sia pronto per il lupo! Peccato! Cazzo! Buongiorno, Black Reef. Altro giorno, altra morte. Buffi, loop temporali. Per tutti gli altri abitanti, quest'isola è un paradiso. Una festa senza fine in cui darmi la caccia è il passatempo principale. E per quanto mi impegni, riescono sempre a fregarmi. Ma io sono un testardo figlio di puttana. A ogni loop imparo qualcosa di nuovo. Metto insieme i pezzi. Ci sono otto bersagli e devono morire tutti prima della mezzanotte. C'è solo un piccolo problema. Credevi fosse facile. Juliana Blake. Protettrice di Black Reef e vera spina nel fianco. Può anche uccidermi migliori di volte. Ma alla fine, in un modo o nell'altro, spezzerò questo cazzo di loop! Può anche uccidermi migliori di volte. Non mi piace vederti morire. Mi piace ucciderti. È diverso. Grazie a tutti. Grazie a tutti.